la cosa che mi è piaciuta di più questo progetto è il laghetto il cascino e il riso perché dentro di carcere è stata una cosa bella vedere l'animale e mi è piaciuto colorare un pitone perché con un tatuaggio sul petto c'è un pitone ti amo da sempre io ti voglio e tu non mi voglio e tu cerchi e non ti trovo più e fatto amore insieme a questo canto come si bella si faccia per me ci ho messo tanto così che ti reti su fatto non mi fa ma come può pensare canada sugar basa Oh, oh, oh.